Rubens, dall'Italia all'Europa. Rubens, dall'Italia all'Europa. Atti del Convegno Internazionale di Studi, Padova, maggio del 90. Rubens, dall'Italia all'Europa. Gli scrittori di questa raccolta fanno riferimento a un convegno di studi che si è tenuto a Padova nella primavera del 90. Esso, grazie all'intervento contributivo dell'amministrazione comunale, seguiva l'inaugurazione e si accompagnava alla tappa padovana della mostra dedicata a Pietro Paolo Rubens, curata da Didier Bodart, primo momento di un'esposizione itinerante che doveva poi toccare Roma e Milano. Le due manifestazioni tuttavia hanno in comune soltanto il periodo in cui si sono svolte e il soggetto. Quanto all'organizzazione dei lavori per il convegno, in luogo di pretese esaustive della ricca problematica rubensiana, si è adottato un taglio monografico relativo ai rapporti tra Rubens italiano e l'Europa, giudicato più controllabile e più ricco di promesse realizzabili. Questa tematica, per essere stata raramente affrontata in studi di insieme, ha consentito apporti originali e stimolanti. Il mondo delle immagini di Rubens, sebbene sia stato assai frequentato dalla critica di tutti i tempi, in vari paesi, si è dimostrato ancora uno straordinario serbatoio di avvincenti problemi, un territorio esplorabile, capace di aprire prospettive finora impensate. Ma è parso soprattutto significativo il fatto che questo artista, appassionato cultore dell'antico e degli umori italiani, per educazione e per vocazione, nel lungo e fecondo percorso della sua carriera artistica, si sia mantenuto fedele ai modi del suo ingresso quasi trionfale nel mondo dell'arte, avvenuto appunto in Italia. Ci si può allora azzardare a dire che per gran parte il colloquio tra Rubens e le culture altre sia nato, si sia sviluppato e si sia articolato proprio in virtù di questa sua mai negata espansione, mai negata propensione, che ne fece il più italiano degli artisti del Nord, l'unico capace di vincere persino la connaturata diffidenza della critica d'arte italiana nei confronti degli artisti venuti dai territori al di là delle Alpi. Al primo posto naturalmente deve citarsi l'ampliamento dell'orizzonte critico a scambi fra l'Italia rubensiana o il Rubens italiano e altre culture europee. Geoffrey Müller ha fornito un raffinato saggio di interpretazione del riverbero delle opere rubensiane su un testo inglese del 1623 circa, The Art of Limning, nel quale l'attenzione per la tecnica del maestro è inizialmente indagata con il pretesto di un'utilizzazione nell'ambito della miniatura, ha consentito ad Edward Norgate
Importanti notazioni sull'uso del disegno e soprattutto del colore in Rubens. Di conseguenza Müller ha potuto indagare i rapporti tra la pittura di paesaggio del maestro e la teoria umanistica della rappresentazione della natura, così come egli aveva avuto modo di apprenderla in Italia. Giuseppe Maria Pilo, passando in rassegna le fonti venete di Rubens, ha dimostrato come la memoria dell'artista e il suo ricco bagaglio di appunti gli abbia consentito, come già intuiva Giaffè nel 1977, di mettere a frutto l'esperienza italiana nel successivo periodo anversese, divenendo inoltre modello ritalianizzante per altre generazioni di pittori. Julius Kroschilky ha illuminato i rapporti fra Rubens e il suo collega Bruegel dei Velluti, entrambi reduci da un'esperienza italiana lunga e fruttuosa, e il mondo internazionale della diplomazia e della banca, citando una serie di importanti commissioni della famiglia reale polacca e contemporaneamente confermando il caratteristico tratto da Grand Signor che Rubens dimostrava nei confronti dei suoi committenti, anche quando erano insolventi. La presenza dei dipinti di Rubens in Polonia ha avuto una grande importanza nello sviluppo della pittura controriformistica e dell'oggettiva locale. Il rapporto con altre culture del resto dell'Europa si intreccia infatti assai spesso con l'impatto fra la produzione rubensiana e le grandi forze intellettuali o i grandi movimenti religiosi dell'epoca. Konrad Ringer ha illustrato il prestigioso complesso decorativo di Neuburg come uno dei vari episodi della committenza bavarese di Rubens, ma annettendo ad esso quel particolare valore di propaganda religiosa che molti cicli religiosi assumevano a quel tempo. L'iconografia rigorosa e sorvegliata è prova dell'insistenza di una Koine controriformistica, valida sia in Italia, da dove si irradiava per il mondo, che in Belgio, dove tali scelte si caricavano di valori nazionalistici, che in Baviera, dove anche contribuiva a una particolare connotazione ideologica di questo paese germanofono. Rubens, dall'Italia all'Europa.